Friabili e golosi, questi biscottini a forma di alberello di Natale sono anche semplici da realizzare, sono senza glutine, senza miscele industriali, sono carinissimi da vedere, sono troppo simpatici da servire durante il periodo natalizio. Seguitemi in cucina e vediamo come si preparano. Ho iniziato mescolando tutti gli ingredienti del mio mix casalingo, quindi farina di riso, fecola di patate, amido di mais o maizena. Ho mescolato e ho messo da parte. Nel frattempo ho fatto ammorbidire in microonde il burro, questo è burro di buona qualità, mi raccomando sceglietene uno di buona qualità perché la quantità di burro è importante. Una volta fatto ammorbidire nel forno a microonde per pochissimi istanti ho aggiunto lo zucchero a velo, ho aggiunto un pizzico di sale, la scorza grattugiata di un limone bio e ho iniziato a mescolare con una frusta. Questo lavoro può essere fatto in planetaria con l'accessorio foglia, ci vuole un pochettino di vigore per mescolare in maniera tale da ottenere una cremina molto liscia, rimuovere tutti i grumi dello zucchero a velo e ottenere questo composto così perfettamente liscio e cremoso. A quel punto ho aggiunto un uovo intero, sono 50 grammi che corrispondono a un uovo medio. Ho continuato a mescolare con la frusta, inizialmente sembrerà che i due composti, cioè uovo e burro, non si uniscano, ma alla fine otterremo un composto liscio e omogeneo. Mescolando con la spatola ho aggiunto il mix e ho iniziato piano piano a incorporare con la spatola, cercando di evitare di fare svolazzare il mix dappertutto. Questo mix lo trovate non solo sul mio blog, ma anche sul mio libro I miei dolci senza glutine in vendita su Amazon. Lo trovate in versione Kindle, cartacea a colori e cartacea con copertina a colori e foto all'interno in bianco e nero. Lo trovate tradotto in francese e in inglese. Qui sotto in info box avete tutti i link per dargli un'occhiata. Dopo aver fatto questo lavoro, dopo aver incorporato quindi il mix, ho preso un po' di composto e l'ho messo da parte. Quello che mi è rimasto, cioè la gran parte del composto, invece l'ho colorata di verde. Nel frattempo si è fatto buio, ho acceso la luce, quindi c'è questo riflesso un po' fastidioso, però penso si capisca lo stesso. Allora, il colorante lo si può mettere in due modi: o è un colorante gel e allora non serve diluirlo, oppure nel mio caso io l'ho aggiunto prima in polvere, poi siccome vedevo che faceva molta fatica, ce ne serviva tanto per poter colorare di verde come volevo, l'ho diluito con il latte e lo si può dosare piano piano. Una volta ottenuto il colore verde che desideravo, ho riempito una sacca da pasticceria con una bocchetta piccola stellata, ho disegnato questi triangoli sulla carta da forno, sul retro della carta da forno che ho poggiato sopra una placca da forno, e ho creato i miei alberelli facendo 4 ciuffettini alla base e poi via via scalando, quindi prima la prima riga 4 ciuffettini, la seconda riga 3 ciuffettini, poi 2 e infine la punta. A seconda della pressione che si fa sulla sacca da pasticceria, a seconda della grandezza di questi alberelli, potete ottenere tra i 18 e i 22 biscotti, dipende molto dallo spessore e dalle dimensioni. Formati tutti gli alberelli, ho colorato di rosso l'altra piccola parte di impasto che avevo messo da parte. Questa volta l'ho sciolto direttamente nel latte, ne basta un pochettino, e poi l'ho dosato piano piano fino a quando non ho ottenuto il colore che volevo. Ripeto, se usate il colorante gel lo potete dosare direttamente goccia a goccia all'interno del composto. Ho versato anche questo impasto nella sacca da pasticceria con una bocchetta rigata leggermente più piccola. Ho fatto la punta di questi alberelli. Poi per terminare ho decorato con delle stelline di zucchero
e della Monpariglia. Sono facoltativi, se volete potete non mettere nulla. Nel frattempo ho fatto preriscaldare il forno a 180 gradi in modalità ventilata e ho cotto i biscotti per circa 18-20 minuti, dipende dal vostro forno. Una volta tirati fuori dal forno non vanno toccati perché sono fragilissimi, appena si raffreddano mettete la teglia direttamente nel frigorifero e l'indomani, se volete, potete finalizzare la ricetta come ho fatto io. È facoltativo. Ho fatto sciogliere un po' di cioccolato bianco tritato nel microonde e poi ho pennellato il retro di questi biscottini, così avevo la parte scioglievole e fondente più la parte croccante del cioccolato. Si conservano perfettamente per molti giorni in un contenitore ermetico all'interno del frigorifero e consiglio di metterlo in frigo perché appunto c'è una grande quantità di burro e poi li potete consumare come dessert, così al naturale. Potete spalmare un po' di crema spalmabile sul retro di questi biscottini, li potete intingere nel latte, gustarli con un caffè o con un tè. Insomma, sono buonissimi in ogni momento della giornata. Come vedete la ricetta è divertente da fare, è facile, provateci, fatemi sapere nei commenti se la provate e che cosa ne pensate. Non dimenticate di lasciare un like se questa ricetta vi è piaciuta. Se non l'avete fatto, iscrivetevi al mio canale e attivate la campanella delle notifiche per non perdere nessuna nuova ricetta senza glutine. Grazie per la visione e per la condivisione e alla prossima ricetta gluten free. Ciao!